musica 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 bella sono io e non vaffanculo comunque è bella quindi io carico lo stato e sono io e adesso gioco a crash bandico però però penso che farò carissimo perchè sono fatto duro sono fatto come un salmone un salmone esatto ma porco dio non va bene ah no non capisco, non capisco ma fottiti il culo tutte le piattaforme sono piccole no? e di pergiunta porco dio no ok va bene cambiamo gioco perchè non ci sbatta di porco di fare schifo gioco a spiro del dragon si questo gioco è bello vuoi mi chiami figlia bene e quindi ed è facile ed è facile perchè se no ricordere troppo sbasta dai inizio memory card al venti per dov'è che so minchia di dio no no a nulla porco dio che paga merda che paga di merda vola vola traghetto vola via pistola che ha fatto la rima ahhh vero fuori un cazzo di episodio di venti minuti perché non ciò sbatta di stoppare non ciò sbatta di fare un cazzo non ciò sbatta porco dio sbatta zero non capisci non capite non so drizzare la telecamera non capisco un cazzo non capisco un cazzo puttana c'è una gemma gemma eh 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 non gemma ah già ci sono già stato finca ci sono stato tanto bene col cavallo il suo pene preso preso puttana ma venga mi spara al culo sta puttana donna di merda cana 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 ne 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 senti tu un ladro di merda non c'ho la musica non c'ho un cazzo ah già che mi metto la musica quando ascolto sta cosa allora vaffanculo adesso sto zitto gioco e metto la musica metto la musica si la musica vaffanculo e non parlo e quindi mentre cerco dov'è la mia musica qua si saavant sm sm apriti si è aperto e evviva ciao ciao ci sentiamo poi più avanti ecco il tuo dio Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Basta giocare, adesso si ascolta la musica. Vi faccio vedere delle belle foto. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Buon. Basta. Basta. Basta, ho deciso. Abbiamo ascoltato una bella canzone. Bella, bella. Quindi ve saluto e ve dico bella, bella. Basta.